Pronti? 1, 2, 3. Questa volta è buona, con la velocità di Zico e Zafiro Rock, poi Bonito Feg che ha anticipato Virtuale e va lui all'esterno. Zafiro Rock al comando, Zico secondo in corda, Bonito Feg di fuori, Virtuale in quarta posizione, a precedere Zeno del Ronco, mentre ha pasticciato a partire Zarevic Blessed. In evidenza ci sono Zafiro Rock e Bonito Feg, con Bonito che insiste e Zafiro Rock che manda via. Dopo 400 metri in 29,1, Bonito Feg sfila a condurre nei confronti di Zafiro Rock, Zico in terza posizione e Virtuale in quarta, a precedere Zeno del Ronco. I primi 600 se ne vanno in 44 spaccati, con Bonito Feg che guida il gruppo nei confronti di Zafiro Rock, Zico, Virtuale, poi Zeno del Ronco, e sono questi 5 dopo un giro in 59,3 a continuare in fila indiana. Bonito Feg sempre in vantaggio, Zafiro Rock secondo la corda, poi Zico, Virtuale e Zeno del Ronco. Si completa il primo chilometro in 1:14,8 con Bonito Feg che continua in evidenza, Zafiro Rock nella sua scia, Zico, Virtuale, Zeno del Ronco. Nessuno che per il momento muove al largo quando siamo a metà gara. Primi 1200 metri in 1:29,6 sul piede dell'1:14,6. Si continua così con lo schema immutato e anche la curva di sinistra se ne va senza variazioni, con Bonito Feg che fa 15 per la piegata. Ultimo transito davanti alle tribune. Bonito Feg, Zafiro Rock, Zico muove ora all'esterno Virtuale che decide di cambiare un pochettino il registro della corsa. 14,5 davanti alle tribune, Bonito Feg ovviamente accelera per mettere in difficoltà Virtuale che ha 800 metri da farsi di fuori, ma le curve sembrano non gradirle. Si aggancia anche con Zico e allora Bonito Feg in fuga insieme a Zafiro Rock, poi Zico e Virtuale e Zeno del Ronco. Bonito Feg che accelera all'avanguardia, sempre seguito da Zafiro Rock. Poi Zico e Virtuale molto più indietro, la dritta di là passata in 14,2. Bonito Feg in fuga da Zafiro Rock che cerca di tenere le tracce. Poi ancora Zico, quindi Virtuale in vantaggio Bonito Feg con un paio di lunghezze nei confronti di Zafiro Rock che cerca di non perdere le tracce. Bonito però in chiara evidenza, Bonito Feg che ha 3 lunghezze nei confronti di Zafiro Rock. Bonito Feg che nel finale vince facile nei confronti di Zafiro Rock, mentre per il terzo torna ancora Virtuale. 1:14,9 il ragguaglio cronometrico per il successo di Bonito Feg. Vincenzo Gallo che guida per il training di Raffaele Chiaro i colori del signor Davide Olero. La vittoria del figlio di Zinzanbrook Tour in percorso di test, è andato a sfilare nei confronti di Zafiro Rock e l'ha tenuto a bada per tutto il percorso, il coast to coast praticamente di Bonito Feg e Vincenzo Gallo.